La sessione sta per cominciare. Un nuovo giocatore si è unito alla sessione. Un nuovo giocatore si è unito alla sessione. Un nuovo giocatore si è unito alla sessione. Si hanno storbito. Un nuovo giocatore. Contratto perso. Si hanno storbito. Contratto perso. Sprezzatone. Prendito. Grazie. Un giocatore ha lasciato la sessione. Nuovo giocatore si è unito alla sessione. Un giocatore ha lasciato la sessione. ... ... ... Alla prossima! Contratto perso Contratto perso Massacro Contratto perso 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 Grazie per la visione! Grazie a tutti!